7 motivi o 7 condizioni per le quali non hai più voglia di fare sesso, non hai più quella spinta sessuale, perché è vero che il sesso è una delle cose, forse la cosa più bella che ci è stata donata e alla quale nessuno di noi rinuncerebbe mai, ma ci sono 7 motivi, i più importanti, quelli in cima a una eventuale classifica, per cui ti può passare la voglia di stare in orizzontale, sia che sia con il tuo partner, sia che sia con partner che stai conoscendo. E per questi 7 motivi per cui la tua voglia si azzera non c'è nessunissimo tipo di problema, perché il sesso è sempre una scelta personale e quindi bisognerebbe comportarsi di conseguenza in maniera molto gentile e comprensiva con il partner che in un determinato momento o per un particolare motivo non ha più lo stesso istinto, la stessa verve. Benvenuto sul canale YouTube di Nob, il mondo invisibile, not only bag, not only bullshit, non solo cazzate, not only Barcellona, in cui cerchiamo di destrutturare la realtà veramente per quello che è, in cui prendo per mano, se vuoi, e ti faccio scoprire come uscire dalla Matrix e come diventare più sensitivo, perché nel momento in cui diventi più sensitivo ti cambia veramente la vita in tutti i sensi e non ti frega più nessuno. Numero 1, al primo posto, ma non per importanza, mettiamo la dipendenza sessuale. Ci si comporta allo stesso modo delle altre dipendenze, che possono essere dipendenze dal gioco, che possono essere dipendenze dalla droga, dall'alcol, per cui la persona sta facendo un certo tipo di percorso proprio perché nella ipotetica bilancia si è sbilanciato troppo sulla dipendenza sessuale, quindi il chiodo fisso, per cui si sta purificando, si sta centrando e per arrivare a questa centratura deve smettere di fare sesso, la famosa astinenza per riprendere una vita normale. Quindi solito discorso, solita frase, non prenderla mai sul personale se sei il partner che sta con questa persona o che hai appena conosciuto, perché è una sua scelta personale che non ha nulla a che fare con l'amarti di meno o il volerti meno bene. DOS, accettazione del proprio corpo, perché nel momento in cui fai sesso e quindi sei nudo, non solo fisicamente, ma sei nudo in tutti i sensi, quindi se ci sono delle parti del corpo che non ti piacciono, ci sono delle parti del corpo che vorresti cambiare ma non riesci a cambiare, si crea una vera e propria chiusura, con il risultato che ci si vergogna a farsi vedere nudi e quindi automaticamente chiudendosi la mente azzera piano piano la voglia, l'istinto sessuale. Siccome gli americani sono molto bravi in questo, hanno fatto degli studi e hanno proprio dato un nome, chiamandolo proprio una sorta di comportamento deviato, una patologia, e il nome è un acronimo ed è DDC, ovvero disturbo dismorfico corporeo. Nel momento in cui la persona accetta questa parte del corpo, nel momento in cui probabilmente si sentirà accettata, questo atteggiamento sparirà via. Ma oggi abbiamo detto che in questo video parliamo solo dei perché e non delle soluzioni. Numero 3, il celibato, che nel mondo occidentale è qualcosa di molto raro come l'acqua nel deserto. Sembra, secondo alcune statistiche, che la percentuale di coloro che scelgono di non fare sesso prima del matrimonio stia aumentando. Ora, in queste statistiche non è indicato se le persone sono di religione musulmana, cristiana, induista, altro, perché spesso il celibato lo si riconduce a scelte fatte perché si segue una determinata dottrina religiosa, e in realtà i motivi possono essere diversi, possono essere personali, possono essere, sembrerà assurdo, anche proprio di promesse fatte a qualcuno di non fare sesso prima del matrimonio. Sta di fatto che anche questo è un altro perché del non fare sesso. Numero 4, avversione sessuale. Significa proprio che il sesso viene tenuto assolutamente a distanza. Tradotto in un italiano molto basic, fa quasi schifo, o meglio, fa paura. Questo è riconducibile nella maggioranza dei casi a
esperienze personali avute precedentemente, quindi esperienze che non sono andate a finire bene. Nella maggior parte dei casi ci si riferisce anche alle donne, ma la violenza psicologica e sessuale nella nostra società odierna avviene anche sugli uomini, anche se non se ne parla troppo spesso. Quindi esperienze passate non andate bene, per cui quella cosa è stata messa nel cassetto, e tutte le volte che qualcosa che si avvicina e che assomiglia a quello che hai messo nel cassetto, ci sarà proprio la repulsione. Possono essere dovute a educazione, l'avversione sessuale a un'educazione familiare molto rigida, e possono essere avversione sessuale associati a degli eventi, perché la mente umana spesso, molto volentieri, diciamo nel 90% dei casi, ragiona per associazione. Quindi se il sesso, l'atto sessuale viene ricollegato a un evento traumatico, anche se non è stato il sesso l'evento traumatico vissuto, ci sarà questa sorta di vera e propria avversione, cioè proprio ribrezzo, repulsione. Numero 5, asessualità. Asessualità, tutte le volte che in italiano c'è una A davanti alla parola, in questo caso sessualità, asessualità vuol dire proprio l'esatto contrario, no sesso, quindi una persona che non ha nessun tipo di stimolo sessuale, che il sesso proprio è qualcosa che non lo tocca, non lo smuove dentro, non lo travolge o stravolge. E su questa modalità, su questo comportamento, negli ultimi 20 anni sono stati fatti diversi studi in diverse epoche diverse. Addirittura nel 2001 in America è stato fondato un network in riferimento proprio per aiutare le persone che si definiscono asessuate, cioè che non hanno stimolo sessuale. E quando si creano delle ricerche sempre più approfondite e un comportamento come la sessualità viene riconosciuto, vuol dire che ci sono molte persone che sono, diciamo, in quel girone, in quel cerchio. I motivi sono diversi, possono essere fattori biologici, quindi se nati con questa predisposizione, anche se il nostro corpo è una macchina perfetta e quindi si può completamente cambiare in positivo, in questo caso un elemento, diciamo, biologico, cioè qualcosa con il quale si è nati, uno stampo. È dovuto al cambiamento genetico, ovvero al fatto che un uomo scelga di diventare donna, la donna scelga di diventare uomo, geneticamente parlando, artificialmente, perché geneticamente nel DNA è impossibile. Questo crea moltissima confusione. C'è un veramente molto caos sia per quanto riguarda i ruoli, sia per quanto riguarda gli ormoni, eccetera, per cui si ha un picco in cui dopo aver cambiato genere sessuale è tutto yep, e poi si ha proprio il calo, quindi si va nella valle della morte, come succede in economia, cioè non ci si riconosce più né nell'uomo né nella donna, e quindi lo stimolo sessuale sparisce e diventa pari a zero. Le ricerche che ti ho appena menzionato, che sono state fatte in diverse epoche, e sono state fatte nel 1980 la prima, nel 2004 il network di cui ti parlavo nel 2001. A volte può essere culturale, quindi essere in una società in cui il sesso non esiste all'interno della vita quotidiana. Se in questo video stai imparando e ascoltando cose nuove, se stai sentendo un punto di vista diverso, se ti ha fatto fare qualche click, puoi mettere il like, puoi commentare, ti aspetto nei commenti, e puoi iscriverti al canale. Qui in descrizione trovi diverse playlist su argomenti di cui si ha sempre moltissima paura, come la morte, che in realtà invece è la chiave di lettura per svoltare dalla vita, su che cos'è veramente l'energia sessuale, come usarla a tuo favore e non regalarla agli altri, e su come aumentare la consapevolezza. Ti lascio un po' di link nella descrizione. 6. Il lutto. Quando avviene un lutto che ti ha coinvolto, quindi personalmente, che ti ha coinvolto da vicino, l'energia arriva al punto zero, piatta, perché il lutto è inserito all'interno di questo cerchio in cui c'è
vita, nascita, sesso, energia vitale, e morte. La morte, diciamo, è la casa. Se dovessi giocare a un gioco da tavola, è il punto, la pedina finale, il punto d'arrivo. Quindi è assenza di tutto, è come se si ripartisse da zero, finisce un giro, finisce un ciclo, l'energia si appiattisce. Energia vitale non c'è, perché c'è l'assenza di questa persona, dell'energia di questa persona, per cui il desiderio sessuale sparisce ed è assolutamente, ancora una volta, normale. 7. Cambiamento o sbalsamento ormonale, sia per le donne sia per gli uomini. Già, perché anche gli uomini hanno dei cambiamenti ormonali nella loro vita, anche se spesso non si parla molto di questo, anzi credo che forse sarebbe molto utile fare educazione a riguardo. Quindi quando ci sono degli sbalzi ormonali dovuti a molto stress, a mancanza di sonno, a cibo sbagliato, a poca attività fisica, i cambiamenti ormonali determinano anche un diverso approccio con la sessualità, un calo. 8 ed ultimo, perché le medicine, ci sono determinati tipi di medicine, ovviamente medicine di un certo tipo, come più che medicine, trattamenti come possono essere quelli della chemioterapia o della radioterapia, che proprio perché vanno a agire in maniera molto pesante sul nostro metabolismo, che fanno calare, quindi spassano un po' via il desiderio sessuale. E si stanno facendo degli studi proprio anche per determinare se l'assunzione di molti vaccini da quando si è dall'infanzia ad oggi, visto che questo numero tende sempre ad aumentare, possa determinare un abbassamento della libido in generale, quindi un rapporto diverso con la sessualità. Rispettare le esigenze di tutte le persone, quindi del tuo partner, nel momento in cui ha un calo del desiderio sessuale, significa creare molta più empatia, non solo all'interno della tua coppia, ma in generale nella società. Significa dare spazio a una sessualità che non è data per scontata e a una sessualità che deve avere sempre lo stesso ritmo, la stessa enfasi, ma significa rispettare il ritmo umano, che è il ritmo naturale umano. Questo è il nuovo rito. Questo video è stato fatto. Ti ringrazio mille di essere passato di qui, grazie mille a tutti gli iscritti, noi ci vediamo alla prossima. Ciao.